I tacciri! L'Urana le siete mette stamattina! No! È vero? No! Stanno a gridare l'altro! Eh! Ma quale l'altro? Quale l'altro? Che adesso fate se il bambino che si dice l'altro! L'acqua è! L'acqua è! L'acqua è! La pozza, l'acqua è l'acqua! E qua, nonno! E qua! Adesso mi fanno passare qua! Eh! Ma chi siete visti a Maritma? Era stamattina che non ci sta! Io ne so, ci ando io! Eh! E muoveremo! Giulietta! Eccomi, eccomi! Dimi, mamma, dimi! Ma sei vista a Patata? No, non l'ho visto perché tu li sei visti! E ando io! E che ne so! Ando alla fiera! Acqua alla fiera io! Ozza nascir, padre te! Alla fiera dell'Est! Alla fiera dell'Est Per due soldi Da! Alla fiera! Alla fiera!